Brinda più in grande. Prosecco da Crozet. Osa in rosa. Un po' e le scarpette. Dentro l'uovo c'è un pensiero. Dentro l'uovo c'è un affetto. Un po' e le scarpette. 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 Per questo non ci siamo fermati un attimo. Si chiama... Natura. Però ci dona la gioia di creare qualcosa di inimitabile. Che quest'anno vogliamo dedicare a chi ha l'Italia nel cuore. E ora ripartiamo tutti. Dislancio. Prosecco Doc. A chi ha l'Italia nel cuore. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.